Prima di cominciare con il video io voglio soltanto dirvi che un bordello di voi mi hanno chiesto di fare questa parodia. Io vi ho accontentato, però se volete altre parodie su Daniele oppure su Carmen mi dovete dimostrare che le volete davvero. Quindi per questo video io vi chiedo almeno 500 mi piace. E mi raccomando, ricordatevi di attivare la campanellina vicino al tasto iscriviti. Dovete far uscire le due linee vicino alla campanellina in modo tale che YouTube vi manderà tutte le notifiche per ogni mio video caricato. Devo soffermarmi per forza sul fatto che lui c'ha un'altra macchina. Ormai lo sappiamo che in ogni video cambia ragazza e cambia macchina. Io vi faccio vedere che mo c'è anche un'altra ragazza là dentro. Vi faccio vedere. Che ho detto? Che ho detto? Ormai Amore, ciao. cioè, stanno per strada. Stai in macchina con lui magari da 10 minuti, un quarto d'ora. E mo, amore, ciao. Perché? Sì, ma sta guidando, lascialo stare, tu magnaroppo. Se perché non ha fatto colazione, guaglione. Sei mancato. Tantissimo. Che hai? Niente, amore. Sto bene perché sto insieme a te. Ho avuto un'idea bellissima. Pure io tengo un'idea. L'idea è che se non levi le mani da sopra Daniele che sta guidando, mi sa che alla prossima curva andate diritto. Ah, sì? Sì, Daniele, fidati, poi già venire a trovare ospedale. Sì, sono proprio convinta. Sentiamo, qual è? Amore, ti voglio presentare i miei. Daniele, ma sei un folle, perché ti fermi in mezzo alla strada di colpo? Ma cosa fai? Presentarmi i tuoi. Sì, non sei contento? Sì, guarda, è contentissimo, tant'è che si è fermato in mezzo alla strada per festeggiare. È contentissimo, guarda, non lo vedi? E perché? Perché ti amo. Non dirmi ti amo basta, questa frase la detesto, non conosco proprio il senso, è svanito il sentimento, basta Daniele c'ha la mania di abbandonare le macchine con le ragazze dentro. È una mania, l'ha già fatto in altri video, me lo ricordo. stasera è l'ora, che ti dico tutte cose, non ti posso chiedere scusa, non sono innamorato, dentro me sono ferito. Ma qualcuno lo fermi, è impazzito, si farà investire prima o poi. Odio chi mi ha fatto innamorare, perché dopo quell'amore non riesco. Si sta allenando per fare un uno contro di me, perché mi odia perché faccio le parodie su di lui. Daniele, io sono pronto, viecce. Più ad amare, odio pure a chi mi ha dato bene. Io non vorrei dire nulla, ma mettersi lo smalto color pomodoro mentre si tagliano i pomodori, mi sa che una volta ti va bene, due volte ti va bene, la terza volta zomba tutto urito. Te lo dico, ti puoi confondere. Scusa se non tengo sentimento, quando vai su che lavoro che da me non provo niente. Ho bisogno di scappare adesso, In tutto ciò lui ha lasciato la macchina in mezzo alla strada e chissà dove sta andando. perché se ancora mi stressi farò male a me stesso. Ma che t'ha fatto quel sacco? Perché ti devi sfogare su quel sacco? Cioè, magari tu non hai sentimenti come detto prima, ma il sacco ce l'hai i sentimenti. Ma io non lo so, Dani, ma chi te ne insegna l'educazione? Perché se non voleva non mi faceva incontrare. Scusa se non tengo sentimento. Bravissimo, così si fa. Vedi, gli devi chiedere scusa. Abbraccialo, piange e chiedigli scusa che non gli volevi dare tutti questi pugni. Vedi, Dani, è bravissimo, così si fa. Farò male a me stesso, stare solo come un pazzo. Daniele, pure le vetrine no. T'ho detto che non si picchiano i sacchi, ma nemmeno le vetrine. Non si picchia nessuno, Daniele, basta. Ho bisogno di scappare adesso, perché se ancora mi stressi farò male a me stesso. Stare solo come un pazzo, forse è meglio che ci resto. Quando si dice non reggo l'alcol, l'unico modo in cui lo puoi reggere è a bottiglia a mano. Perché stare insieme a te non ha più senso. Odio chi mi ha fatto innamorare. Sì, a bulletti l'acqua, sai come arriva a capo? E G Carmen Zarra quando si mette a chiagne. Mo sta pensando, cazzo, ma io ho lasciato la macchina là.
nessuno mi potrà fermare. Nessuno ti potrà fermare. Mo va che chiama The Rock, tu metti annanzi. Voglio vedere se non ti può fermare lui. Voglio vedere. Per quel volo che mi sta ad aspettare. Perché odio con tutto me stesso chi mi ha fatto innamorare. Prima di concludere il video voglio soltanto dire una cosa a Daniele. Non so se guarderà questo video, di solito le parodie le guarda, quindi spero che guarderai anche questo video e sei arrivato fino a questa parte. Voglio soltanto dirti, Daniele, la canzone mi è piaciuta come tutte le altre che hai fatto, però ti dico la più sincera verità. Mi mancano un po' quelle canzoni divertenti, tipo Pari a tre, tipo quella là che hai fatto, la prima che hai fatto con Carmen. Quelle canzoni belle, divertenti, movimentate, con il video, diciamo video stupido, chiamiamolo stupido, anche se poi erano belli anche i video. Le canzoni belle, capito? Non me lo so spiegare, però penso tu abbia capito. Queste non sono brutte, anzi sono bellissime, però sinceramente io quando penso a Daniele De Martino, quando penso a una canzone di Daniele, penso a una canzone divertente che mi faccia ridere, con i tuoi classici video insieme a Daniele Marino per esempio. Io sinceramente quelle canzoni le adoro tantissimo, quindi io spero che un giorno ce ne porterai un'altra come quella, Daniele, perché mi mancano tanto, ma tanto. Quindi ragazzi io spero vivamente, ma proprio vivamente, che questo video vi sia piaciuto. Come al solito vi invito a lasciare un like, proviamo a raggiungere i 500 mi piace, a condividere, condividetelo su Facebook oppure con tutti i vostri amici, a commentare, a dirmi se questa parodia vi è piaciuta. Spero di sì, anche se secondo me questa non ha fatto ridere, me ne rendo conto, ma la carico lo stesso perché la volevate. E soprattutto iscrivervi al canale perché il 9 giugno questo canale YouTube farà un anno e io avevo come obiettivo quello di raggiungere i 15.000 iscritti in un anno di YouTube. Quindi se potete condividere il canale con tutti i vostri amici e li fate iscrivere, giusto per provare ad arrivare a 15.000 iscritti entro il 9 giugno, perché così mi farete un regalo enorme, raga. Quindi da Fighter è tutto, io vi do un bacione, un salutone, stay fighters and never back down.